Che giova infatti all'uomo guadagnare il mondo intero, se poi perde la propria anima? Ascolta Israele, il Signore è il nostro Dio, il Signore è uno solo. Signore, sei veramente tu il mio Dio? Quante fami suscita il mondo? Quali sono le mie fami? Ho fame di Dio? Tardi ti amai, oh bellezza tanto antica e tanto nuova. Tardi ti amai, mi chiamasti e il tuo grido perforò la mia sordità. Risplendesti e il tuo fulgore incendiò la mia cecità. E fondesti la tua fragranza e ti ispirai. E ora, se mi manchi, mi manca il respiro. Ti assaporai e ora ho fame, amen, e sete. Mi sfiorasti e arsi del desiderio della tua pace. Innamorarsi di Dio è la più grande storia d'amore, cercarlo la più grande avventura, trovarlo la più grande conquista umana. Fratelli e sorelle, non abbiate paura di accogliere Cristo e di accettare la sua potestà, e con la potestà di Cristo servire l'uomo e l'umanità intera. Non abbiate paura, aprite, anzi spalancate le porte a Cristo. Sei verità, tu sei la nostra divinità, camminando insieme a te, vivremo in te per sempre. Non di solo pane vivrà l'uomo, ma di ogni parola che esce dalla bocca di Dio. La Chiesa ha ricevuto l'Eucarestia da Cristo suo Signore non come dono, pur prezioso fra tanti altri, ma come il dono per eccellenza, perché è dono di se stesso, della sua persona, nella sua santa umanità, nonché della sua opera di salvezza. Questo sacrificio è talmente decisivo per la salvezza del genere umano che Gesù Cristo l'ha compiuto ed è tornato al Padre soltanto dopo averci lasciato il mezzo per parteciparvi come se vi fossimo stati presenti. Bilathil komara hem haki ita. Hithe hivu denale dena. Kokavel de ana faith lekom. Tun. Hivu lekom. Tun maha amanin bi. Watenda undi wen ana arth. Koste. Laitei shalabalehin biati. Kabilule wa okulu. Tenau kishmi.
La sua vita, se si può dire, è stata incentrata sull'Eucaristia, vista non solo come sacrificio, ma anche come comunione, come modo di entrare in comunione e intimità con Gesù. Con l'Eucaristia aveva un rapporto assolutamente familiare. Era il suo modo di intimità stretta con il Signore. Frequenta ogni giorno la celebrazione eucaristica e prega ogni giorno il rosario, cerca ogni giorno un rapporto intenso e personale con il Signore e non solo lo cerca per sé, ma cerca anche di diffonderlo verso chi gli sta vicino. Quell'amore per Cristo si concretizzava in gesti concreti, in atti quotidiani, prima di tutto pregare per gli altri. E poi in gesti di carità concreti, rinunciare a un boccone di merenda, alla sua merenda per darla a chi non l'aveva. Quello che Carlo diceva lo viveva, era veramente la testimonianza della sua esperienza diretta di cristiano, no? Qui c'è una fonte di grazie e nessuno ne approfitta. Questo senso di dispiacere, per cui nessuno approfittava dell'Eucaristia in modo adeguato, che lui ha voluto fare anche una mostra sui miracoli eucaristici, una mostra che ha avuto un grande successo, è stata diffusa nei 5 continenti, ha girato per parrocchie, santuari, tra i più grandi santuari, Fatima, Lourdes, Santiago de Compostela. La sua morte l'ha vissuta come un dono, lui ormai si rendeva conto di essere arrivato al termine e allora questa sua vita finale l'ha donata al Papa e alla Chiesa. A poco mi arrivavano telefonate di gruppi che volevano venire in questa chiesa a ricordare Carlo. Di straordinario c'è stata questa sua libertà semplificata e lieta. Il culto reso all'Eucaristia fuori dalla Messa è di un valore inestimabile nella vita della Chiesa. Spetta ai pastori incoraggiare il culto eucaristico, particolarmente le esposizioni del Santissimo Sacramento. È bello intrattenersi con Lui, essere toccati dall'amore infinito del suo cuore. Carissimi amici, ecco oggi c'ho una bella, buona notizia per voi italiani. Infatti in questi giorni abbiamo a casa un sacerdote buonissimo che si chiama Padre Justo Lo Feudo e durante tanti anni è stato da voi, e non è finito, per un lavoro stupendo aprire delle cappelle di adorazione perpetua nelle parrocchie, diverse città dell'Italia. E sappiate che la Madonna qui a Medjugorje già negli anni 80 ha espresso un grande desiderio suo che in ogni parrocchia del mondo ci sia una cappella di adorazione perpetua. Sapete come lei è innamorata proprio del Santo Sacramento dell'altare e ci chiede di essere innamorati anche noi del Santo Sacramento dell'altare, dunque dell'Eucaristia. L'Eucaristia dice è il mio figlio. Allora, grazie al suo lavoro si sono aperte tante cappelle di adorazione perpetua in Italia, in Spagna, in Croazia, in Polonia, in Romania, in Svizzera, in Polonia, l'ho detto, in Messico, in Austria, in Ungheria e tanti altri paesi. Allora ho approfittato della sua presenza in mezzo a noi per fare lavorare Padre Justo e dare a noi delle belle testimonianze dei frutti della presenza eucaristica in una città. Ascoltate bene i frutti che vengono dal cielo quando una parrocchia si apre alla presenza reale di Gesù eucaristico in mezzo del suo popolo e il bene che fa. Questo bene che desideriamo noi tanto e particolarmente in questo tempo nostro così che manca di pace. Allora, adesso Padre Justo ti do il microfono e dici
la tua esperienza bella per incoraggiare veramente il popolo cristiano delle parrocchie di aiutare la creazione delle cappelle di adorazione perpetua. Benissimo, allora come cominciare? Si comincia, io credo, dalla gioia. Dalla gioia perché parlare innanzitutto di questo dono di Dio per questi tempi è una gioia molto grande. E comincerei facendo questo esercizio, no, di immaginazione. Immaginate che entrate in una cappella di adorazione perpetua. Ogni cappella di adorazione è importantissima, ma l'adorazione perpetua c'è un sovrappiù. Perché? Per il fatto che il Signore è adorato giorno e notte, sempre. Allora entriamo lì, e cosa vedremo? Vedremo gente che sta in adorazione. Niente di particolare, sembrerebbe. Alcuni inginocchiati, altri seduti, qualcuno leggendo magari la Bibbia, e sembrerebbe che non succede niente, c'è un silenzio. Dobbiamo lasciarci penetrare per quel silenzio. Un silenzio esteriore, ma anche c'è un silenzio pieno. Pieno di cosa? Della presenza del Signore. Se non sai riconoscere Cristo nei poveri, non potrai trovarlo neppure nell'Eucaristia. Una sola, identica, uguale fede illumina entrambe le cose. Molte persone, incontrando una cappella di adorazione eucaristica, hanno ritrovato la vita rinunciando a progetti di suicidio. L'incontro col Cristo vivo ha risollevato il destino di molte vite dalla polvere, delle false illusioni del mondo, proiettandole nella luce di cui ora sono testimoni. Tu sei il mio Dio, all'aurora ti cerco, solo di te ha sete l'anima mia, a te anela la mia carne, come terra deserta. Arida e senza acqua, così nel tempio